www.feyyaz.tv è successo niente è successo niente è lunga è lunga forse, forse, forse si fa venuto si fa venuto si fa venuto si fa venuto non posso girare chiudi chiudi mancino lui si fa venuto si fa venuto bene si fa venuto si fa venuto si fa venuto solo solo vai cambiamo l'opera sto calma faccio ragazzi aspettiamo non abbiamo fretta di niente dai si si nucaviri l'arie si si dai brava bravo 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 Vieni, vieni, vieni. Buon centro. Fermi lì. Targo! Torna! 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 Dammi quella! Io qua, tu teo libero! Bella cattero. Bene, bene! Piano, piano, non troppo Piano, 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 c'è una riga qua, c'è la prossima ragazzi c'è una riga, certo? Teo, Teo, io qua sei davanti bravo, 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 bravo bravo Ale fate riprendere il tempo se no partiamo un metro qui indietro stai qua, sei lì, sei lì vai, vai va, va, va no, no, no uno su Matteo bene così, dai ragazzi occhio, eh occhio bravo Teo, bravo bravo, torniamo qua andiamo a Marchesi non c'è nulla mi viene su di te non c'è uno, uno là Roby si bolla caga no scusa Roby, mi stava estenda bravo, bravo ti scherei distanza bravo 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 oh Tommy un altro dai dai vediamoci un attimo Tommy cazzo bene eh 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 no va bene, va bene stiamo noi stronzoso basta, basta Roby oh uno due lungo là, lungo là quello è tuo bravo bravo torniamo occhio dietro occhio fuori occhio fuori bravo dai, dai dai, dai, dai finiamoli eh finiamoli bene qua, qua, qua ragazzi, cinque metri alla terza allora, battelo occhio, ragazzi è sempre lui ragazzi, la linea la linea è tra lì stiamo dietro stiamo dietro di te vai dai vai dai Dai ragazzi, dai che andiamo Dai ragazzi, dai ragazzi, dai ragazzi Dai ragazzi, dai ragazzi Dai ragazzi, dai ragazzi Dai ragazzi, dai ragazzi Ancora, ancora, ancora Bravo Teo, bravissimo Teo Taccalo Bravo Taka Bravo Taka Bravo Taka Bravo Taka Bravo Taka Dai ragazzi Bravo Taka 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 Oh Lquileto Bravo Taka Grandi! Robita, robita! Andiamo? Sì, sì! Io davanti, io davanti! Marchesi, Lucio! Vabbè, vabbè! Marcaloo! Si salta, si salta! Ottimo! Bravo, Lucio! Ha attaccato a lui, ha attaccato a lui! Staccati, eh! Tommy, guarda che c'è intorno tu! No! Dai che andiamo! Ce l'hai, eh? Lucio! Sì! Dai, dai! Aiutalo subito! Vai Tommy! Vabbè! Vabbè! Volo! Tempareggia sinistra! Tempareggia sinistra! Eh! Signori! Bravo, bravo! Vai cambiando! Stai qua, taga! Torre, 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 torre! Fargo, Robby! Destra, destra, destra! Dai, così va bene, dai! Bravi! Turi! Sali, sali, sali! Sì, dentro! Scaccio! Grazie! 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 Vedi! Lo facciamo camminare! Dai fede, eh! Ragazzi, è tutto il tuo, eh! Mi distanza! Tommy, tu sei dietro! Tommy! ... Brentiamo due! No, no, no! Sì, Tommy, sì, Tommy. Bravo. Encino! Destro! Bravi, raga! A uomo, raga! Marcalo! Sceglilo, Fede! Sceglilo, bravo! Tommy! Fuori! Dai una mano, Teo! Meglio lì che puoi! Fabri, puoi sfericare, se vuoi! No! Tenilo lì, tenilo lì, bravi! Dai, fuori! Fuori! Dai, raga, dai! Corri, corri! Fabri, sei tu davanti! Fabri, sei tu davanti! Fabri, sei tu! Ehi, va! Ti anticipiamo, eh! Pallo, due! Poi quante ne fa? Quante ne diamo di scarpate? Raga, tre, eh! Ragazzi, ci guardo! No, piano con le parole, però, eh! Bravo, Teo! Ragazzi, la cosa più facile! Giochiamo a pallone! Giochiamo a pallone! Semplice! Taglia lì! Forza! Oh! Bravissimo! Primo! Prendi fallo, prendi fallo! Bravo! Bravo! Torniamo! Torniamo, eh! Torniamo! Respiriamo, intanto! No, no, no! Stai davanti! Tieni, io largo! Attaga! Pazza a destra! Tira, Fabri! Giardini! Guardi, guardi tu, eh! Guardi, guardi tu, eh! Guardi, guardi tu! Guardi tu, guardi tu! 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 Lo... No, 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 no! Ma che cos'è, arbitro? Ma che cos'è? Matti patti andanti! Ma stai zitto! Che fallo è? Uo, ragazzi! Ragazzi... Ragazzi! Guarda, guarda. Guarda, stai giocando a calcia... Abbuttito! dai Robi venite voi ragazzi oh dai dai direi lei stia sentendo un sacco si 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 va la messa io freddo freddo eh solo non dobbiamo scoperci occhio uscirete di tanto eh occhio torniamo che c'è su Luciano tacchelo si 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 destra Lucio c'è sinistra c'è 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 senza fallo senza fallo solo per la punta scade senza fallo lì è uno grosso vieni tu dietro uno e due nobri ancora scalca incontro non scappiamo eh dai non scappiamo dai che andiamo dai che andiamo dai che andiamo dai che andiamo sta contando Teo dai io dai dai 4 secondi quando i vanno sempre dai dai stessa E' calmo. Quanti minuti? Sì, un minuto. Sì, un minuto. Abito, ma che è, stai out? Sì. Abito, quant'è il tempo? Un minuto, eh! Allora, quanto tempo viene? Dai, forza adesso, eh! Andetti! Nostra, Fede. Dai, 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 sei morto. Fede, è nostra. Non pare le otto, non pare le otto, non pare le otto. Fede, è nostra. Rettini, fatevi tanto. 2 attacca non si sbaglia dai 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 buona è buona un'altra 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 davanti fede stati davanti qua largo da vicino vedi Fabri è questo quello che ti chiedevo bravo autore dai che è nostra forza che è nostra è nera forza che ha segnato nera fede dai non ti devi concentrare fede dai fede lungo lungo grande volchiere volante grande volchiere volante forza grande volchiere volante grande volante teo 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 metti dietro vai lì vedi davanti qua vedi davanti qua noi in distanza si parte davanti dai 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 ma rimortaci eh guarda che gioca li danno dai dai che roba nostra noi li prestiamo uventificate Fabri Fabri non rischia Roberto non rischia oh bravo Fabri bravo Fabri bravo Fabri fede fede dai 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 barriera dai barriera dai barriera dietro abito dietro ho messo dentro non lo sai che mi diceva di calzare un destro eh non dipende da Fabri sta giù la porta sta giù la porta Fabri ho suo volto all'esterno eh Fabri superiore percorana! senza cosa! perché oggi raga urlano? torno, torno, torno quindi non si può contate sui piedi dai e dai due raga raga sveglia la squarola! Capistolo! Tiro a B! Buono Roby, buono Roby! Sempre la stessa cosa che fanno i ragazzi Ne hanno una, ne hanno una sola, ne hanno una sola Tuo, tuo, tuo! Sì che buona! Va bene, bene, bene Non viene la sua tua! Bravo, bravo Senza, fallo! Fammi ragiona quando sei lì, ragiona Era buonissimo Calma Bravissimi Solo, solo, solo! Prova! No Cazzo, sembra che fu un po' Sì, staga Va bene, va bene, va bene, va bene Con la testa, con la testa Dai che non si muovono, dai Sì, sì che lì! Dio caro Dai ragazzi, anche dalla panchina Non scappiamo, ragazzi Non scappiamo, ragazzi Facciamo vedere come fa il loro Non scappiamo, ragazzi Non posso stare fatti Ti chiede il cambio perché è stanco Te lo dici Sì? Lo vediamo Ci occupite? Sì, sì Sì! Bolla a Teo, bolla a Teo Trova la Teo Davo Vale! Dai che andiamo, torniamo raga Grande, vale, grande, vale Sì! Dai che è dietro, Fabri, sì! Gioca, gioca! Perché giochiamo così? Fuori, Fabri, il primo Il primo questo, anche poco Sì? Troppo, Fabri, troppo spazio No! È giusto Provi, provi a tirarla Che c'è il tirino Non ce la fai? Troppo male fuori Prego È la metà a campo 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 Fabri Passo a destra Passo a destra Fermo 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 Un altro passo a destra Sono due, però Attenzione al cinque No! L'altro a destra Sì A destra, regà! Stretti! Stretti! E non sale Stretti! Non tirare Olì! Bravo, Vale! Bravo! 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 Buongiorno questa È occhio andare a chiedere così Sì, le marcature Sì, si taglia Sì, si taglia Stretti! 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 Dai che andiamo Dai ragazzi Con la testa Ragazzi, perché sarebbe un ritiro più verso la linea? Sì, le taglino a mano Ah, niente Stretti! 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 Con la testa Con la testa Stiamo in campo con la testa Stiamo in campo con la testa Come all'inizio Dai! Attaccate al culo No! Aspettiamoli Aspettiamoli No! Così! Così! Aspettiamoli! Va bene! Prova sopra Sì! Sì! Così! Sì! Sì! Ti torni avanti Con la sinistra Robi! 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 Taga! Come sei? Tagla un altro Sì! Dai che ripartiamo Stiamo scambiando troppo raga con le posizioni Non va bene Stai la! Stai la! Stai la! Non mi fa girare eh! No! Palla! Palla! Dai Taga! Si vedo fascinata Gagliello Guarda la prova Guarda la prova Oh! C'è preso la mano Non mi è sembrato Gioca! Vai ragazzi! Che hai preso la caviglia! hai preso la mano Lei che vai Dai che andiamo Si Fabri! Si Fabri! Dai che questo qua Mamma Fabri! C'è? Cazzo! Unore Cazzo Una Fabri Raga Raga, non facciamoci nervosire Cristo Dio da Gaglia Fabri Bravo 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 sopra vengo torna Teo eh Teo vieni siamo lì aspettiamoli che non vanno aspettiamoli che non vanno siiii bravo Roby bravo Roby bravo Roby scai chiesto ragazzi bravo però eh si fa è forte è forte eh ma è forte vai Roby solo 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 scisi bravo vantana margina questo secondo me non si può fare neanche secondo me uomo uomo destra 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 Tommy si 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 vola vola ma che di qua però eh calma bravo Fabry oddio Fabry oddio bravo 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 Fabrizio bravo Fabrizio bravo Fabrizio hai guardo hai guardo vola vola Tommy ah basta però arbitro ragazzi occhio però al numero dei Fabri oh eh cazzo ma tutti così arbitro basta ascolta sei fuori dal campo non stai giocando non mi parli basta sono stanco di sentirmi ogni volta ok ti amonisco e ti butto fuori chiaro dai che andiamo dai Fede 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 si Fede bravo Fabrizio bravo Fabrizio Fede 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 Sì no Fede fede un cazzo calciatore calciatore dai dai Lucio se non ce la fai esci dai bravo Fabrizio bravo Fabrizio tanto è questo sì sì dai Fabrizio un po' di più solo a destra solo solo lo lasciamo io spazio ragioniamo meglio dietro bene dai bravo Fede bravo Fede lotta così dai manu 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 qui uno eh che cazzo non fate? grazie Marci guardi abbiamo una filata siamo a fa tre però anche io può parlare direttore se volete rifiutare guarda qua guarda qua guarda qua guarda qua direttore due ah ah dai basta tu Che esordio, che merda. Il rigore dopo lo rivede nell'antitubio. Lui ha preso il pallone con la mano e ha preso il colpio. Lui ha preso il pallone con la mano e ha preso il colpio. Lui ha preso il colpio. Ragazzi, qua è il testo di montaggio in porta. Ma era così? Alzate il braccio e l'ho preso a fila, ragazzi. Oh! Ragazzi, sei in tre. Non ne puoi entrare, Tom. Dei fischiare. Io seguo lui che va via, eh. Mano. E' attaccato! Arbitro attaccato. Distanza arbitroale. Dietro la linea e dietro la linea. Distanza. Tre passi indietro. No, no, no. Distanza c'è. Prego! C'è carino. Dai, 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 tranquilli. Tranquilli, tranquilli. Staccati, staccati, fa. Senta. Grazie. Certo. Ma in scala, scala, scala. Bravo. Largo, largo, largo qui. Sì. Rimani, eh. Sì. Bravi. Sì. Dai lììììììììììì. Oh! Vieni, vieni! Sì, vediamo, ora, andiamo ora. Sì, vedete! Dostra! la cosa più facile a chiudare a chiudere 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 si addai dai Dai! Dai, tazzo, dai! Forte, forte! Che onda, Fabri? Tocca là! Solo, solo! Vai, vai! Non la perdere, eh! Sì, io ero nella lastra! Dai, dai! Dai! Prossimo vettore! Abito qua! Ehi, ehi! Eh, quando è nostra, faccia un posto! Abito! Come out! Sì! Buono, buono! No, no, no! Senza paura, eh! Quattro, prestiamo, quello! Vieni! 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 Senza paura, dai! Tranquilmente! Tranquilmente! Dai! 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 Ragazzi, concentrazione! Buon cazzo! Vai! Dai, ragazzi! Concentrazione! Ma non c'è... Ma non c'è... Ma non c'è... No, no, no! Vieni! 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 Su, su! Aiuto! Aiuto, aiuto! Aiuto, aiuto! Posta! Su, su la pala, su! Dai, dai, dai! Vieni, dai! Vai, vai, vai! Vieni, vieni! Questa lì, eh! Vieni, vieni! Dai, dai! Vieni, dai! Vieni, dai! Vieni, dai! Vieni, dai! Calma! Sento me! Dai! Bravo, Fabrizio! Ti partiamo, Roberto! Occhio a destra! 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 Qui, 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 qui! Vieni, eh! Oh! No, in mezzo! Calma solo! Sta che andiamo, dai! Lotto, lotto qui! Lotto qui! Lotto qui! Sii girare! Destro! Su secondo! Ragazzo! Vieni, Fabrizio! bravo, buona, dai che andiamo Fabri ce la fai? non fermarti Fabri Fabri qualcuno dietro via 3 contro 2 dai tornare destra dai che andiamo ragazzi dai oh aspettati solo dai ragazzi vieni Tommy fermati posto Barza come Fabrizio? solo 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 Fai! BEm! Pabri! Dai, prof, scusate! Bucci! Sì, abbiamo preso Un po' mia! Dai, più attenti! Fabri, Fabri! Un po' di combined lloverso Sì, Mario! Occhio, ragazzi. Laga, non è finita, dai! Sì, Mario! Venga, venga, venga! Andiamo via. Finisce qui, finisce qui. Vai dentro, vai dentro, Monzo. Raga, uno per Monzo, uno per Monzo. Vieni, vieni, Monzo, Monzo. Basta. C'è il gran numero, Mario! Occhio! Ali! No, io! Ali, non li fischia mai! Fischiare, eh! Bravo, un altro! Fischiare mai! Bene! Prova la prova! Uno! Vabbè, ragazzi, ti mostrano bene! Apri! Bene, bene, bene! Sì, sì, sì! Via, via, Manzo, sparecchia! Bravo! Calma, eh! Ci siamo, ci siamo, ci siamo! Non è vero! Uuuuh! Bravo, Tore! Dai, dai, dai! Dai, dai, dai! Dai, che hai finito! Dai! Apri, fallo tu! Lucio, facco demonio, però! Chiudi là! No! Dai! Lucio, mette! Su! Lucio, dai! Sai, sai! Ma porca troia! Ehi! Buon bello, ragazzi! Ma sveglia, cazzo! Ma che a tutto! Ehi, calma, calma! Tore, la prossima, Tore! Tore, settembre, eh! Prossima, via! Vai! Adesso, è la prossima! Vai! Tira, si tira, tira! Allora! Eh, alleluia! Allora! Vabbè, vabbè! Vabbè, vabbè! Ehi, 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 Mario, che metti il minuto. Aaaaaaah! Matteo! Bravo Matteo! Bravo Matteo! Bravo Matteo! Non ti ho visto! Dai, dai, dai! Dai, dai! Come hai detto? Non lo fa, o? Aprile! Vai, vai, vai! Bravo! Bravo! Bravo Monzo! Il prossimo anno non ti faccio sentare così, eh? Oh, c'è là! Sopra! C'è Roo! C'è Roo! Il prossimo anno ce la giochiamo al completo, cosa dici? Qui magari noi con il portiere! Noi con la squadra! Stop! Vai, vai, vai! Aaaaaah! A rigore! Ma come rigore? La riga, oh, è area di rigore la riga! No, è fuori ragazzi! È rigore, dai! Ma guarda, fino alla fine! Non parla di cazzo! Dai bonus, dacci il rigore, arbitro! Il bonus, me cazzo dentro l'area, oh! Non è stato a scala io! A scala dovresti conoscere regolamente! Ma quando tu fai una patta, ancora non la hai conosci! Ma quando siamo? Non lo scordano che c'è un lì per barzo, scusa! Ma tu sono lì per barzo, scusa! Ma poi, oh! Adesso voglio scatenare il cutiferium! Ma poi, oh! Ma tu ne ho trovato il mare! Tanto sono pochi, squadra! Andiamo, andiamo, andiamo! Dov'ai Mari? Tiene uno! Mario, il dietro! Per l'uno? Sì! Lo vedi! Eccolo, eccolo! Eccolo, eccolo! Eccolo, ecco qua! Eccolo! Dai, dai, dai che è fatta! Dai che è fatta! Vediamola! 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 Vediamo! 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 Mario, fermate! Vediamo! Vediamo! Pina sei Albano Pizzarri! Eccolo! Asci, asci, asci! Vai, fa! Via, via, via! Ricchia, solo a te, Parao! Adesso! No! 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 Grazie a tutti